Non riesco a toccarmi, non ha nemmeno alcun senso. Per potermi guardare intorno, potrebbe esserci una visione migliore. Bene, non è nulla. Non posso fare a meno di notare cosa c'è sotto. Hai un nuovo amico con cui giocare. Sono il tuo nuovo amico senza tempo. Va bene. Va bene, principessa. Non c'è problema. Questo non sembra male dopo tutto. Non importa se non mi stavi guardando al parco giochi. Non dovresti sempre dimenticare le tue scoperte.